TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Nella giornata di ieri, poliziotti della squadra mobile del commissariato di Polizia di Stato San Marco, impiegati in un mirato servizio, hanno rintracciato tra le calli veneziane un uomo di nazionalità straniera. A seguito di più approfonditi accertamenti è emerso come nei suoi confronti pendesse dal 2020 un ordine di carcerazione. L'uomo infatti era stato condannato dall'autorità giudiziaria di Roma per diversi reati contro il patrimonio commessi nella capitale. Rintracciato dai poliziotti nel centro storico veneziano, è stato arrestato e accompagnato nella casa circondariale di Santa Maria Maggiore per scontare circa 8 mesi di reclusione. Nel medesimo giorno sono state controllate diverse persone sospette che hanno portato all'emissione di 4 fogli di via obbligatori dalla città di Venezia e 2 denunce per inosservanza del suddetto provvedimento. Inoltre, nei confronti di una delle donne controllate è stata disposta la misura di prevenzione della sorveglianza speciale di pubblica sicurezza con divieto di soggiorno a Venezia per la durata di 2 anni, misura che consente l'arresto in caso di violazione. Cambiamo decisamente argomento. Un'icona della rock in un luogo unico. Patti Smith sceglie Piazza San Marco a Venezia per l'unica data estiva in Italia nel 2025, il 7 luglio, nell'ambito del Festival della Bellezza. La carismatica artista statunitense, in un'atmosfera indimenticabile, proporrà i suoi capolavori, canzoni che hanno fatto la storia della rock e connesso l'immaginario artistico e poetico di più generazioni. I biglietti del concerto Patti Smith in Venice sono disponibili sui circuiti Ticket One e Boxall da oggi, venerdì 28 febbraio. Artista eclettica, musicista, poetessa, attrice, fotografa e visual artist, Patti Smith è tra le più affascinanti icone del panorama artistico contemporaneo. Una lunga carriera iniziata 50 anni fa con Horses, acclamato come uno degli album più influenti nella storia della musica, opera innovativa e leggendaria nella quale convivono suggestioni del primo rock e fraseggi di poeti dalla Beat Generation a Rimbaud e Baudelaire. E dopo molti anni di assenza torna finalmente la sfilata invernale dei carri di Carnevale a Sottomarina, un evento che segna il recupero di una tradizione amata e rimpianta da molti, resa possibile grazie a un lungo e complesso lavoro organizzativo dell'amministrazione comunale della Proloco Chioggia e del supporto delle associazioni di categoria. Sabato 15 marzo le strade di Sottomarina torneranno a riempirsi di colori, musica e spettacolo. Saranno 9 i carri allegorici provenienti da tutto il Veneto, accompagnati da coreografie di ballo e animazione musicale. La parata partirà alle 15:45 da via San Marco, all'altezza dell'ex colonia Turati, proseguendo lungo viale Venezia fino alla rotatoria di Piazzale Italia, dove i carri verranno presentati prima di continuare il percorso su via Padova. Per consentire lo svolgimento dell'evento, il centro sarà completamente pedonalizzato dalle 14 alle 20. L'intrattenimento sarà garantito anche sul palco allestito in Piazzale Italia, dove la band Freeway animerà il pomeriggio sia prima dell'arrivo dei carri che alla conclusione della parata. Voltiamo pagina. A partire dal lunedì 3 marzo 2025 e fino a mercoledì 19 marzo compreso, l'isola ecologica interrata di via Levantina a Jesolo sarà chiusa al pubblico, quindi inutilizzabile a causa di un intervento di manutenzione ordinaria e programmata. Per agevolare il conferimento dei rifiuti da parte delle utenze della zona, Veritas posizionerà accanto all'area alcuni contenitori per la raccolta dei rifiuti, anche differenziati. L'isola ecologica interrata sarà nuovamente utilizzabile a partire da giovedì 20 marzo, salvo imprevisti non preventivabili. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.